Senti che musica Aia Bentornati a tutti su Super carne Ragazzo Super carne ragazzo suona di schifo però non importa Aia Sto amando queste musiche vi giuro Cioè troppo fighe Mi ricordano le musiche Aia le canzoni Come cazzo le volete chiamare Dei boss finali Dei vecchi giochi per Super Nintendo Tipo C'era La canzone Del boss Di Super Mario Un Super Mario con Yoshi Che non mi ricordo più esattamente come era il nome Era un Super Mario in cui Ehm Come sono morto In cui Praticamente non eravate Cioè non guidavate E vaffanculo Non guidavate Super Mario Non controllavate Super Mario come eroe principale Bensì guidavate un Yoshi Perché Super Mario praticamente era un neonato Ehm Mario si trovava sulla Sulla groppa di Yoshi E faceva tutto Yoshi Quel gioco Era molto carino E vaffanculo Ehm Era molto carino E che cazzo E ci aveva questo boss finale Che era praticamente questo Bowser gigante Cioè all'inizio combattivi Contro la versione piccola di Bowser Che era anche lui diciamo Bambino no? Poi tramite un mago Lui si trasformava e diventava gigante Crollava tutto il palazzo in cui si trovava E praticamente iniziava questa Ehm Questa post battle Con questo Bowser in lontananza gigante Che urlava Era qualcosa di assolutamente spettacolare E penso che vi metterò Alla fine di questo video Vi metterò proprio la scena Cioè L'intro della scena in cui lui Si trasforma E Mi dovete dire Cioè sentite l'introduzione La musica Quanto cazzo è figa Vi giuro cioè E' tipo epica E poi Era proprio cazzuto Bowser Cioè vedere quella scena Era qualcosa di troppo figo Ve lo Ve lo giuro Oddio Oddio Ok ok Oh ok Non ok Non ok Non ok Oddio Nooo Mi è partito troppissimo bene Vaffanculo Ehm penso che devo fare qualcosa del genere Per me Ok Detti quanto sono fighe Ste musichette Cioè sono troppo Sono quelle musichette Fomentanti Nooo dai Ero arrivato Adesso ho due E so tre E so quattro Vai avanti il prossimo Basta Senti quanto sono fighe Cioè ormai neanche Ratch quit Cioè neanche Neanche mi incazzo più di tanto Perché Sono troppo fomentato per le canzoni No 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 Oddio Cioè io sto cercando di immaginare questa Questa canzone Suonata con la chitarra seriamente Cioè è tipo una figata Oddio Si Si like boss Ssss Oh merda Vaffanculo Ehm Oddio Vai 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 No che padre devo aspettare Vai su Nooo che idiota Di nuovo Complimenti a me Ma se faccio tipo così? No Che idiota Di nuovo complimenti a me Ma se faccio tipo così? Oddio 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 Appunto Ma quanto sono blu? Quanto sono blu cazzo? Quanto sono blu? No un po' De meno un po' Oh merda Ah vabbè devo aspettare ogni volta Un po' sovarmela lasciata Ehm Ok Ok La fanculo Oh gg No Ero diventato così pro No sono idiota allora Cioè non è che Ok proprio così Ancora basta Ok Ma Cioè Spiegatemi sono idiota oppure Cioè Vabbè No ok Sono Sono ufficialmente idiota Oh No Puttana la soccola di sua nonna Quella lurida Motosega Ese cagliola Eh vabbè ma la so io Eh sì sì so io No ma che sei bastardo E' più veloce Quell'altra Non ci credo Eh cosa sto facendo Bene No ma Non mi preoccupate Cioè quando Quando finio di fare l'idioto Vi chiamo Oh Cazzo Oddio le avevo schivate tipo alla grande Non so come ho fatto Vabbè D'altronde è una cosa che si riesce una volta sola Vabbè Sentite quanto sono fighe Sono fomentose Cazzo Questa sì che è musica Regà Daffanculo Eh vabbè ma la so io Oh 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 no Giuro so Per venire Per quanto Ero stato pro Eh invece no Niente Dio Allora Dio De Dio De Dio De Dio De Dio No Che sarebbe poi lo zio Vai esci Stronza Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Vabbè GG Eh sì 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 GG proprio Cioè se vedete Oddio Oddio Va Allora C'è un'espressione Che viene usata Per mandare a fanculo qualcuno No Questa espressione Questa espressione Allora si dice Cioè Allora Va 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 Il culo Fanculo Allora Yolomod Vai vai Questa è quella che vinco So sicuro Guarda eh Sei pronto Visto No no da poi Da questa Ovvio ovvio Guarda che questa è quella che conta Visto No questa Questa sto sicuro So sicuro Me l'ha detto Me l'ha detto Visto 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 che c'ero vicino Eh Cazzo ve l'ho detto Ok Vai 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 Oh si Cosa cazzo è quello Portal Lol Oh merda Oh si Mi piace Mi piace Non è così Eh però no Basta Sto diventando abitudine Questa Oddio Come cazzo Vabbè Sì Giusto Oh merda Allora Questo l'ho capito Si fa così No Non così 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 Taffa Ok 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 No Certo Mi sto rendendo conto Che al fine Si gioca Un sacco di Di citazioni Diciamo Il che Non è male per niente Perché è figo Trovarsi Trovarsi delle cose del genere Dai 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 Cioè Lo so che questa volta Mi poso sicuro Puttana la madriosca Puttana la madriosca Puttana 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 la madriosca Puttana la madriosca Puttana la madriosca Puttana la madriosca Nooooo Katsuo Ok Io non ho parole Giuro Non ho parole No Cioè Giuro Non ho parole Davvero Cioè Chi cazzo Me l'ha fatto fare Di morire Come un idiota Così Ma mi prendi Ma mi prendi il culo No ma sul serio mi prendi il culo Puttana la madriosca Puttana Puttana la madriosca Puttana la madriosca Che cazzo Che cazzo Che cosa cazzo faccio Vabbè Gigi Vabbè Gigi Dai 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 Non è così complicato Dio Quelle palle Mi fanno girare Le palle a me Come diventare matto Io non posso immaginare I livelli online Io non posso immaginare I livelli online E poi anche Soprattutto Tutto il resto del coso Perché il gioco Sembra così finito Cioè Ma ci sono tutti gli altri Cioè Dentro i mondi Sono altri mondi paralleli Sì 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 Cazzo Puttana Che è Fail Fail Io come dovrei fare Ora No Sul serio Tu mi stai dicendo No no Non me lo stai dicendo Che cazzo Che cazzo faccio A tornare indietro Ok così Vabbè Ehm Ehm Si provo No Ok ora Oh, like pro, like pro B-Act Like pro B-Act Cosa sono quelle merde? Oddio Mamma mia Oh mio dio, che cazzo di giro è? No, no, cazzo, perché rimbalzi? Aspetto che cade Oh, sì Ok Ok Merda, lo sapevo Lo sapevo Lo sapevo Ehm, sono serio No Ok Laffanculo, sono un'idiotta No, sul serio Ma spiegami Cioè Com'è l'intenzione di No, ma me lo dici, eh Vaffanculo Ok Ora, qui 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 Penso che devo andare di corsa Molto più di corsa Non devo aspettare che quell'altra si alzi Cioè Appena sto qui Faccio così No Ok, devo andare per forza Alla sopra Ho capito Putta No, giusto Oddio, vedi questi occhi Mi ricordano Mi ricordano The Legend of Zelda The Zelda Legend of Zelda Legend of Zelda Dove c'erano In The Link to the Past Questi occhi Meccanici Ok Ho capito come funziona C'erano questi occhi Meccanici Che sparano laser Che shottavano D'altronde Qualcosa di Inescrivibile E Vedi Ora che ci penso Vedo sempre più Più riferimenti A dei giochi E friga la cosa Oddio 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 Ce l'ho fatta Ok Ho capito No Ma che sul serio Ma che sul serio Sul serio Ok Ok Io penso che dopo di questo Interrompo l'episodio Perché sul serio Si sta prolungando Cioè Stanno andando troppo Per le lunghe Nel senso che Non so a quale livello Sto Ma sicuramente Non sto In procinto Di andare a battere Il boss Che mi preoccupa Puttana Ma perché non salto Che idiota Ok Ok Oh si Oh si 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 Cazzo si Cos'è Madonna Madonna No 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 parola Va bene Va bene Non ci credo Non ci credo Tra i mille e mila posti Dove poteva andare a finire Quell'affare di merda Dove cazzo è andata a finire E' lì Puttana la mignotta Corri Ok Ora No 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 Si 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 Like a boss Ah sto al sedicesimo Ok direi che è proprio questo E poi ciao Lo provo proprio al volo Si proprio al volo Ma lì c'è un No Eh vaffanculo Allora Si Vabbè Va bene Ah ok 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 Ho capito Ho capito No non ho capito Dice si ho capito Ho capito Ok basta così Eh bene In diretta dal sedicesimo livello Con Begli occhioni E Mignotta Zoppola qua sopra Vi do appuntamento Al prossimo video E Ciao a Tutti No ho capito Oh capito